13,8 miliardi di anni fa nasceva l'universo. Sì, è scritto così. È un articolo che ho trovato sul Corriere della Sera. Io questo articolo ve lo metto come link nel riassunto di questo video, così voi lo potete leggere nella sua interezza e fare le vostre personali considerazioni, come sto facendo io in questo momento. Sì, l'articolo si conclude così: la bellezza dell'universo che nasceva 13,8 miliardi di anni fa. E ci si pone il quesito: ma che cosa c'era prima che nascesse l'universo? Che cosa c'era prima? L'universo è nato 13,8 miliardi di anni fa, è scritto sul Corriere della Sera. Immagino che chi l'ha scritto sia un redattore scientifico, e comunque si parla dei premi Nobel, si parla dei premi Nobel. Ma prima, che cosa c'era prima? Chi scrive questi articoli si vede che non segue la mia web TV on demand, non la segue, perché io ormai sono quasi 15 anni che qua, su questa mia web TV on demand, su questa mia web TV on demand, vado dicendo che l'universo è infinito ed eterno. L'universo è infinito ed eterno, proprio come diceva Giordano Bruno. Giordano Bruno diceva che l'universo è infinito ed increato. Sì, voi mi direte, ma chi era Giordano Bruno? Era un teologo, era un filosofo, mica era un astrofisico, mica era uno scienziato. E vabbè, ma che l'universo sia infinito lo ha detto pure Isacco Newton. E Isacco Newton è Isacco Newton. E poi recentemente c'è il grande astrofisico orientale che lavora al MIT, Massachusetts Institute of Technology, Wu Nishu, il quale dice chiaro e tondo che l'universo è infinito, non c'è mai stato nessun Big Bang. Beh, insomma, morale della favola, si continua con la storia dell'universo che è nato 13,8 miliardi di anni fa, benché ci sia Serafino Masoni, che sono io, che va spiegando che l'universo è infinito ed eterno. Va bene, cari amici? Ok, cari amici, io sono sempre questo qua, cari, sempre questo qua. Guardate che belle opere che ho scritto. Fortunati tutti coloro che queste opere le hanno lette o che si apprestano a leggerle. Ok, cari amici, a tutti tanti cari saluti da Serafino Masoni. Ok.